1750 delegati, 130 i veneti. È nato nella 2 giorni all'Auditorium della Conciliazione di Roma, Futuro Nazionale, il partito del generale Roberto Vannacci. Bordate al centro-destra sono arrivate dal presidente del movimento. Sembra che sia quasi un'aspettativa di questa alleanza di centrodestra qui a Venezia e che quindi mi dovrei ammorbidire, dovrei variare le mie posizioni. Io rispondo di no. Le mie posizioni non le ammorbidisco e non le cambio. Futuro Nazionale oggi al 5%, dopo 3 mesi neanche, perché è nato oggi il partito, nasce oggi, quindi ancora prima di nascere è al 5%, grazie proprio a queste posizioni e a queste linee rosse. Non ho detto che io aderisco all'alleanza di centrodestra, io ho detto che Futuro Nazionale è il sestante eventualmente di questa alleanza di centrodestra. Tra i presenti, deputato trevigiano Gianfranco Boff, che ha lasciato la Lega, da Fratelli d'Italia Gio Formaggio e il padovano Luciano Sandonà, che sull'alleanza con il centrodestra precisa. L'alleanza col centrodestra ci può sicuramente essere ed è nello stato delle cose. Noi abbiamo posto dei punti che sono delle linee rosse, che sono per noi invalicabili, sono i punti del nostro programma che non devono essere, diciamo, modificati o riequilibrati come si è fatto anche col governo attuale, pena, diciamo, il tradimento rispetto ai patti che vengono poi sanciti ed eseguiti con gli elettori quando si va a chiedere il voto agli elettori. Su questi punti noi non transigiamo. Elettori, rispetto dei patti stretti con loro, su questo Futuro Nazionale non è disposto ad arretrare di un passo e da qui ecco qualche sassolino tolto dalla scarpa e diretto al governo Meloni. Sicuramente può esserci un dialogo fra Vannacci e la Meloni. Finora non credo ci sia stato un dialogo da questo punto di vista, ma la Meloni sta governando. Per noi, insomma, sta governando in parte, diciamo, toccando dei punti dove si era impegnata a non entrare, sta portando avanti per esempio quelli che erano i punti dell'agenda Draghi. Noi su quello invece vogliamo ritornare, vogliamo essere garanti di un patto nuovo da fare con gli elettori. Intanto il movimento cresce dimostrandosi attrattivo, racconta Sandonà, anche tra chi non ha mai fatto politica. Oltre 100.000 gli iscritti a livello nazionale, oltre 10.000 quelli veneti.